Sono Stout. Inizia pure a dirmi come hai avuto questo numero. Non so soltanto il tuo numero. So anche che hai perso un convoglio. Dei, fallo attaccere. Dimmi cosa sai, non farmi perdere tempo. No, non qui al telefono. Incontriamoci e trattiamo. No, non lo so. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'hai fatta apposta.